bambini rom e gli occhi dei bambini rom che mi vengono incontro vedo la gioia della vita non vedo il pianto per la povertà che pure a volte li attanaglia nella voce dei bambini rom sento l'allegrezza per il piacere del gioco libero il loro entusiasmo al vederti è come una tisana rinfrescante dentro un mondo ormai incapace di relazioni autentiche tra vicini è arrivato un fratellino e mi sommergono con le foto dell'infante ancora in ospedale il dodicesimo nato in una famiglia ancora giovane ricchezza più grande della stessa difficoltà del vivere di ogni giorno di raccimolare il cibo o una coperta per le fredde notti che si avvicinano negli occhi dei bambini rom mai vorrei vedere la paura del disprezzo la tristezza del rifiuto l'amarezza della discriminazione